Partiti, fanno partenza troppo forti Laguna, con Laguna di fuori all'avversario, subito dietro Bell Killer, strategic wing in corda, quindi anche centro gruppo Happy Tail, Far Togger Away, poi Spongia Tosta, cavalli su rettilineo opposto con troppo forti all'interno non viene vantaggio, di lui si protende Laguna, all'esterno Happy Tail, dietro i primi chest strategic wing, quindi a low e Bell Killer, Red Simple, Far Togger Away e Spongia Tosta, cavalli che con queste posizioni completano rettilineo opposto, vanno sulla curva con troppo forte all'evidenza nei confronti di Laguna, Happy Tail, poi strategic wing, Bell Killer, Spongia Tosta, low e cavalli a tre quarti della curva, vengono adesso a fare completamento della piegata finale, entrano in dirittura, troppo forti all'interno, su di lui costantemente si lancia Laguna, all'esterno del quale prova Happy Tail, lungo la corda c'è strategic wing e anche Bell Killer, poi ancora low e Spongia Tosta, cavalli a 400 finali con troppo forte che allunga deciso, troppo forte su Laguna, all'eseguimento dei primi prova anche Bell Killer, cavalli ai 200 con troppo forte che ha acquisito buon margine su Laguna e strategic wing, troppo forte, staccanetto in fondo, troppo forte per la seconda moneta, strategic wing, piega Laguna, vince facile, troppo forte davanti a strategic wing, Laguna, che è iniziato,